Quelli dell'Europa League, Scorpio, Scuola, Dinamo Mosca, stiamo arrivando Stai senza mentire, vincimo Si, non sei male, con lo sordo è cattivero E' un po' di figlio? Questo è Stato di Maccarù Stato di Maccarù, lo voglio chi? Che è entrati? Ancora voto? Ancora voto? Ancora voto? Ma non è solo Stato di Maccarù, Scorpio Andai in Napoli, vinciamo, dai Stato di Maccarù Aspettiamo, aspettiamo Stato di Maccarù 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 wissen grazie Si va a dire Cosa è la buona in giusto non lo vede Cosa è la buona Cosa è la linea Cosa è la linea E la linea In 1, 2, 2, 2 Cosa è la gara E la linea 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 È la linea Oh Oh i russi pochissimi 1 Iguai Bambu Iguai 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 Grande cross di Kulam Ma io bisogna dirlo Visto la palla esagerata Ah che sogni Iguai A Gonzalo va Eumita con tronche Nooooo Nooooo A Bambu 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 Iguai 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 Iguai